La musica del risveglio per il plenilunio del cielo interiore. A suonarla è Fernando Grillo, solista di contrabbasso e compositore, uno dei più originali protagonisti della musica del nostro tempo. Grillo ha scritto Salvatore Sciarrino, rivoluziona la tecnica alle sue radici più profonde, muovendo da una fusione tra esecutore e strumento da tempo estinta. Con il suo contrabbasso, nel suggestivo scenario del chiostro della Cattedrale di San Lorenzo, Fernando Grillo arricchisce di nuove pagine il già fitto diario dell'estate musicale perugina. I concerti, fino al 13 luglio, si ripetono tutte le sere con inizio alle 21. L'iniziativa è della Scuola Internazionale di Alto Perfezionamento Musicale, con il patrocino della Regione dell'Umbria, del Comune e della provincia di Perugia.